E' la causa, è la causa, anima mia, ma a voi non la dirò, cast e stelle. E' la causa, ma non verserò il suo sangue, né scalfirò la sua pelle bianca, della neve, e liscia come alabastro sepolcrale. Pure deve morire, o tradirà altri uomini. Prima spegne una luce, e poi quell'altra. Ora, se spengo questa fiaccola e mi petto, posso ripristinare la sua luce. Ma una volta spenta la tua luce, o modello compiuto della perfezione di natura, Non so dove si trovi il fuoco prometeico, che l'aria accenda. Quando ho svelto la rosa, non posso più ridarle il suo rigoglio. Appassisce per forza, l'odore no sullo stelo. Oh, alito balsamico, che quasi induci la giustizia a spezzare la sua spada! Un altro, un altro, resta così nella morte, e io ti ucciderò, e ancora ti amerò. Ancora un bacio, e sia l'ultimo bacio. Mai dolcezza fu così fatale, piango, sì, ma lacrime crudeli. È una pena celestiale. Colpisce l'oggetto del suo amore.